alzati donna via quella coperta il trucco è da rifare il rossetto è andato via alzati lascia che sia solo l'impronta del tuo corpo a riscaldare quel divano copri l'anima con abiti struscianti apri la porta non lasciarti ingoiare da ciò che non conosci niente sarà più come hai già vissuto libera la mente apri la porta indossa il tuo sorriso e vai alzati donna comincia la danza